La prossima poesia si intitola Figlia mia ed è dedicata a tutti gli adolescenti e ai giovani che si trovano ad aver dovuto cambiare le abitudini di vita in questi giorni, in questo tempo. E è come se un genitore parlasse al proprio figlio. Ho condiviso con te una coppa di gelato. Vederti di fronte a me e rubare ogni istante delle tue espressioni. Non puoi sapere, figlia mia, quante cose avrei da dirti e quante altre non ti dirò mai e a quante ancora fai l'abitudine. E la fai come la si fa a tutto quanto ti capita di fare, questo o quello. Guardo il mascara sulle tue ciglia e la riga marcata sotto gli occhi e penso che non si può sapere cosa capita dentro una vita. All'improvviso uno muore, il lavoro se ne va, le cose le perdi e ti devi dare da fare perché la vita continua sui morti, sulle fabbriche che chiudono, sulle scelte sostenute e subite. Ti guardo mentre parli, le maniche stropicciano, le labbra un po' imbronciate, la voce infervorata. Assaporo il momento e non ti dico che questa è la nostra vita e non ne abbiamo altre da riprovare e niente con cui barattarla. Ce la teniamo, questa è la verità, perché non c'è nient'altro da tenere. Se non questo tuo cuore impazzito, figlia mia, che freme e risento nelle mie mani come quando ti ho partorita, come fosse nel mio petto e in quello di tutte le donne del mondo, come fosse il mio cuore che io non sento più, che non ho più cuore, altrimenti sarebbe scoppiato già da un pezzo, che solo perché non ce l'ho, forse. Posso continuare a navigare, figlia mia. Dalla raccolta, resistere può bastare.